Veramente noi dobbiamo sentirci toccati tutti. Io sono qui perché a 2 anni ho avuto la trasfusione di sangue. Non fa giri di parole il capitano selezionatore della squadra di giornalisti del Veneto, Tiziano Graziottin, che ha avuto salva la vita grazie a chi ha donato il sangue a suo tempo, dimostrando altruismo e generosità. Quelle stesse doti che le associazioni promotrici dell'evento, Avis e Aido in primo luogo, insieme a Comune e ULS 2, si augurano di poter trovare anche tra i tanti spettatori che verranno a vedere la partita. Non un semplice torneo, ma un vero spot per imparare a donare. L'appuntamento è per sabato 14 settembre alle 15 con ingresso ad offerta libera e consapevole. Quale sia l'importanza del donare sangue o il midollo lo spiega il direttore dell'ULS Francesco Benazzi. Per fare per esempio una protesi d'anca servono 3 sacche di sangue, sempre e comunque, perché il paziente le perde a prescindere dall'ematocrito, cioè dall'emocromo, da quanto è l'emoglobina eccetera. Per fare un politrauma, come purtroppo in questi giorni abbiamo visto, abbiamo un 25% in più quest'anno rispetto allo stesso periodo 2023, ecco, ne usiamo da 30 a 40. Quindi capite quanto importante sia il sangue. Donare salva la vita e ci rende cittadini virtuosi, parte di un processo più grande, messaggio che viene rivolto in particolare alle giovani generazioni. Sentire anche per loro l'impegno e la necessità di dar qualcosa, di fare qualcosa per gli altri è molto importante e con questa occasione noi vogliamo appunto sensibilizzarli su questo. Il dono dà fiducia alle persone che magari sono ammalate, sono in attesa di avere questa possibilità, perché è una forma di cura essenziale sotto certi aspetti. Conoscendo le problematiche legate appunto ai trapianti si sa che l'informazione fa sì che il numero delle persone che vengono a conoscenza possano aderire e dare il loro consenso favorevole alla donazione. Per chi se lo stesse chiedendo, il sindaco Mario Conte giocherà con i giornalisti. Ci hanno riferito di una trattativa di calciomercato molto intensa, mentre tutto il ricavato andrà al Tempio del Donatore di Pianezze. E noi di solito su 4 squadre arriviamo quarti, quindi non è che mi auguro molto, no? Al di là di tutto, come dicevo, credo sia importante giocare per un simbolo come il Tempio di Pianezze, che è là proprio a testimoniare a tutti noi l'importanza del dono, e quindi per questo è bello essere in campo e per questo spero che ci sia tanta gente il 14 al Tennis.